L.M.F.I.O. che vuol dire, I'll be my fucking ass off, che vuol dire, fammi ridere il... Ok, perfetto. Siamo arrivati questa volta, io faccio due cose in una, la numero uno, l'onore dell'onore dell'onore... Anche l'odore, direi, canale. Dai, no, Ege, dai, coglielo. Ege, dai, Ege, dai, vai, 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 vai. Don Omar, Don Omar e Lucenzo, con la mia canzone preferita. Vero? A danza... CUTURO!